rullo di tamburi, perché mi è arrivato un pacco che non so cosa contenga. Il pacco in questione arriva da Mondadori. Vediamo che cos'è, perché cioè io mi aspetto delle cose, però sento che è solo un libro, quindi non so bene che cosa sia. Andiamo a vedere. Allora, non avevo capito che mi sarebbe arrivato questo libro. Allora, è un libro che non è ancora uscito, uscirà l'11, se non sbaglio, di febbraio, e volevo tantissimo. Questi sono gli Aegis. E il libro è Out on a Limb, della collana, quella Biblioteca di Daphne. Vi giuro, lo volevo tantissimo, non me l'aspettavo, ma andiamo a vederlo. Gli Aegis, come vi ho detto, sono questi, sono carini, sono tutte delle piantine, tutte diverse tra l'altro. Questi cactus sono meravigliosi e per me già qua è una vittoria. Ma vediamo poi la copertina. Cute. Cambiare le cose nascondendole. Un giorno ripenserai a questi momenti e ti renderai conto che hai provato a cancellare te stessa e quanto sarebbe triste. Andiamo ad aprirlo. La doppia copertina interna, che è identica ma bianca, quindi è identica ma da una parte è di questo colore e dall'altra è bianca. Carina comunque come cosa. E poi vediamo, bellissimo, ho già visto una c'è. Allora, qua è così, dietro vuoto, ma davanti è bellissima, è meraviglioso, sono bellissimi. Vediamo dentro. Quindi lei è incinta, sto vedendo bene. O stessa identica, stesso identico interno. Vediamo com'è all'interno. I capitoli hanno le piantine. Non so se tutti i capitoli hanno la stessa piantina. No, no ragazzi, no. È impaginato molto bene e devo dire che mi piace. Siamo tutto in ordine, compresa la fascetta della Biblioteca di Daphne. E cosa posso dire se non che sono super contenta. Questa edizione è meravigliosa. Della Biblioteca di Daphne le ho praticamente tutte, tranne forse quella dello Stige, perché non mi ispirava molto come trama, ma sono veramente felicissima e non vedo l'ora di leggerlo. E questi versi sono del mio cane che non si capisce cosa stia facendo. Ok, pare sia vivo, mi auguro. E niente, allora grazie ancora. Grazie Rizzoli, grazie Mondadori, grazie a tutti, vi si ama e adesso che avete visto questo libro non potete che comprarlo anche voi quando uscirà in libreria, perché